Il dossier sulle autonomie regionali diciamo che va avanti, ma si è un po' rallentato, nessuna colpa, e che le cose vanno fatte bene, siamo disposti ad aspettare un po' per farle bene. Suonano come una nuova frenata per la macchina autonomista le parole del sottosegretario alla Presidenza del Consiglio Giancarlo Giorgetti. Dunque all'orizzonte il rischio di un ulteriore allungamento dei tempi. Ieri sera il governatore del Veneto Luca Zaia è intervenuto alla serata inaugurale della festa della Lega a Treviso, intervistato dal nostro direttore Luigi Bacialli, aveva ribadito che il 2019 sarà l'anno dell'autonomia. La pagina di storia questo governo, aveva detto Zaia, la scrive con il progetto dell'autonomia. Il Presidente ha sottolineato come tutto l'iter sia stato fatto nel pieno rispetto della Costituzione, anche se qualcuno, ha rimarcato il governatore, sostiene il contrario. Loro devono avere solo una cosa, rispetto per il popolo, perché quando parlano male dell'autonomia offendono tutti noi, offendono 2.328.000 veneti. La democrazia prevede che chi ha la maggioranza governa e in Veneto il governo del popolo ha detto che ci vuole l'autonomia. Nessuno deve permettersi di venire qua a dire che l'autonomia non va bene. Zaia è tornato poi sulle polemiche sollevate da alcune regioni del sud che hanno parlato di una secessione dei ricchi. Ed è vergognoso pensare che in giro per l'Italia ci siano regioni nelle quali le donne hanno più mortalità se hanno un tumore al seno solo per un motivo, perché si trovano in quelle regioni, non per colpa nostra. E non si può far polemica contro il Veneto facendo credere a quelle donne che hanno il rischio di morire di più per colpa del Veneto. Questa è colpa della classe dirigente del Sud. Tra le 23 materie richieste nella bozza di autonomia la sanità, con l'ormai cronica mancanza di medici. Noi mandiamo in pensione spesso medici ancora molto in gamba che per la scusa che hanno 65 anni dalla sera alla mattina spengono l'interruttore e se ne devono andare via. E dove vanno? Dai privati a lavorare. Tenteremo di sfondare il muro del no presentando una delibera, e qui l'assessore Lanzarin, per avviare la riassunzione dei medici andati in pensione. E a chi sempre più spesso gli chiede di scendere in piazza per l'autonomia, Zaia risponde: A noi la piazza non fa paura, che sia chiaro questo, non ci fa paura la piazza, ma se si tratta di andare in piazza lasciatelo decidere a me quando, come e dove.